O Dio viene a salvarmi, Signore veni presto in mio aiuto. Gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amo. Nel primo mistero contempliamo il battesimo di Gesù al Giordano. Il Dio che si è fatto uomo irrompe nella storia del suo popolo. Dopo la vita nascosta a Nazareth, al Giordano, o Gesù, sei riconosciuto da Giovanni. Chiedi anche tu il battesimo che lui amministra. Ti metti in fila con l'umanità che si pente, che invoca il perdono dai peccati, e che riceve dal Battista l'acqua della purificazione. Tu entri nel fiume e con te tutto si rinnova. Alla fine diventi tu l'acqua che dona l'amore che perdona, la vita che rinnova, la grazia che salva. Il Padre proclama che tu sei il Figlio amato, nel quale Lui si compiace, e lo Spirito scende su di te, perché tu possa andare per le strade della Palestina, come il Messia atteso. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato al tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra, dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci dura in tentazione, ma liberaci dal male. Ave Maria, piena di grazia, Signore con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del seno, tuo Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, Signore con te, tu sei benedetta fra le donne, il benedetto è il frutto del tuo seno, tuo Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, tuo Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore con te, tu sei benedetta fra le donne, il benedetto è il frutto del tuo seno, tuo Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, che adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del seno, tuo Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del seno, tuo Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del seno, tuo Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del seno, tuo Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del seno, tuo Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gesù, perdona le nostre colpe, preservaci dal fuoco dell'inferno, porta in cielo tutte le anni, specialmente le più bisognose, della tua misericordia. Lodato sempre sia il Santissimo Nome di Gesù, di Giuseppe e di Maria. Salve Regina, Madre di misericordia, vita dolcezza, speranza nostra, salve, salve Regina. Salve Regina, Salve Regina, Salve Regina, Madre di misericordia, vita dolcezza, speranza nostra, salve, salve Regina, a te ricorriamo e sull'infinì di Eva. Adesso sosteniamo piangenti in questa valle di lacrime. Salve Regina, avvocata nostra, volci a noi gli occhi tuori, mostraci dopo questo esilio il frutto del tuo seno Gesù. Salve Regina, Salve Regina, Madre di misericordia, o clemente, o figlia, o dolce vergine, salve Regina. Salve Regina, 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 salve Regina,